Simple sentences using can I in Italian. Can I use your car? Posso usare la tua macchina? Can I meet you tomorrow? Posso incontrarti domani? Can I go? Posso andare? Can I have the bill? Posso avere il conto? Can I come in? Posso entrare? Can I have your number? Posso avere il tuo numero? Can I see your picture? Posso vedere la tua foto? Can I eat here? Posso mangiare qui? Can I buy this? Posso comprarlo? Can I call you later? Posso chiamarti più tardi? Can I sit here? Posso sedermi qui? Please like, follow, and share. Thank you.